Del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la grazia del Signore nostro Gesù Cristo, che in questa settimana manifesta il suo amore e la sua misericordia per ognuno di noi, donando la sua vita stessa, ci apra in questi 3 giorni i cuori, la mente, la nostra attenzione per ben vivere la preparazione alla Santa Pasqua del Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Con la gioia di, accomodatevi, con la gioia di incontrarci 6 parrocchie insieme e principalmente quelle del centro storico. Condividevo con Padre Dana che io preferisco parlare a 5.000 persone che nella presenza di uno o più sacerdoti, ma il Signore mi permette anche di condividere con voi in questi 3 giorni il ritiro. Chi non mi conoscesse, io sono Padre Fernando Bauvius, l'attuale parroco di Sant'Agata al Collegio, e chi mi conoscesse sono anch'io, Padre Fernando Bauvius, ok? Cari fratelli e sorelle in Cristo, siamo qui riuniti nella splendida cornice della Cattedrale di Caltanissetta per iniziare un pellegrinaggio spirituale di 3 giorni. La cattedrale in sé è già una preghiera, perché quando la guardiamo veniamo trasportati dalla sua arte. Ma io vi prego, non la guardate, perché se vi trasportate molto oltre, non riuscirete ad accompagnarmi, va bene? Se non mi seguite, io già sono un straniero, ho bisogno della vostra attenzione. Grazie. Il tema che ci guiderà in questi giorni è nel silenzio dei 3 giorni. Un invito a immergerci profondamente nel mistero pasquale e a scoprire il significato profondo della morte e risurrezione di Cristo. Nel primo giorno, ovvero sia oggi, ci concentreremo sulla speranza di Cristo e il Giubileo di 2025. Non poteva essere diversamente. In un mondo spesso avvolto da oscurità e incertezze, Cristo è la luce che illumina il nostro cammino. Questo Giubileo è un'opportunità per riscoprire la speranza che Gesù ci offre, un invito a rinnovare la nostra fiducia nella promessa di vita eterna. Lasciamoci avvolgere da questa speranza, accogliendola nei nostri cuori e diffondendola nella nostra comunità. Nel secondo giorno, domani, rifletteremo sulla sensibilità e il pentimento davanti alla croce di Cristo. Quindi nel primo giorno useremo ciò che ha di più bello che la Chiesa oggi ci offre. Però per farlo, cioè domani, inviterei ad aiutarmi con la sua poesia il poeta e teologo Davide Maria Turodo. La croce non è solo simbolo di sofferenza, ma un potente richiamo alla conversione e al pentimento. Davanti a essa siamo invitati a riconoscere le nostre fragilità e a chiedere perdono e a intraprendere un cammino di riconciliazione. La croce è il luogo dove l'amore di Dio per noi si manifesta in tutta la sua profondità. Infine, nel terzo giorno, e io conto su che sarete qui, sopravviverete ai 3 giorni, esploreremo il tema vincere la superficialità per ascoltare il mistero della salvezza.
Nel silenzio che avvolse i 3 giorni di Pasqua, Dio stava operando il suo meraviglioso piano di salvezza in un mondo frenetico e rumoroso. Dobbiamo imparare a fermarci, a ascoltare il silenzio carico di significato che ci porta più vicino al cuore di Cristo. È nel silenzio che possiamo udire la voce di Dio e comprendere la profondità della sua misericordia. Che questi 3 giorni siano un tempo di crescita spirituale, di apertura di cuore e di profonda comunione con Dio. Preghiamo affinché lo Spirito Santo ci guidi e illumini il nostro cammino. Amen. Allora, vi ho pianificato quello che faremo. Se volete fuggire adesso, vi do un poco di spazio, va bene? Ma se, dopo aver ascoltato la proposta, scegliete di rimanere, io posso cominciare con la catechesi di oggi. Vi assicuro che nessun frate vi inseguirà se scappate adesso. Bene, facciamo la prima catechesi. Il legno della croce porta trionfo, anzi, non soltanto ci porta, come lo usa l'italiano, porta trionfo, ma il legno della croce è porta di passaggio. Il giubileo è sempre un andare incontro ad una porta e noi quindi oggi andiamo proprio incontro a questo. Parleremo un poco di porta oggi. Non faccio il falegname, ma qualcosa sulla porta abbiamo da imparare. L'amore di Cristo per tutti gli uomini del mondo è inesprimibile e ha arricchito la sua Chiesa. Colui che è grande nel pensiero e potente nelle opere, ci dice Geremia 3,19, ci ha redenti dalla maledizione della legge, come ci dice Galata 3,13. Ci ha liberati dal vecchio documento scritto per nostro debito, come ci dice Colossesi 2,14. Sulla croce trionfa su colui che lo aveva ingannato, Adamo, per mezzo di un pezzo di legno, un albero, per la tomba che lo accolse per 3 giorni, egli fece la porta della risurrezione. Allora, se da un legno l'ingannatore, il nemico di Dio, ha steso una trappola agli uomini, anche da un legno, da un albero ci verrà la salvezza. Anzi, già a metà di questa strada abbiamo avuto un altro legno, del roveto, che bruciava senza consumarsi. Anche lì il legno aveva presenza del sacro che si manifestava e che diceva il nome di Dio. Diceva il nome di Dio che è io sono colui che sono, come mi ha insegnato il padre Dana, e Asher e. Però posso dirlo anche in greco, che così facciamo l'intelligente, no? Ego, eimi, on. Giusto, padre Dana? Posso superare questo esame? Grazie. Allora, il legno che ha detto il suo nome era anche la manifestazione di Dio, di amore, perché un Dio che rivela il suo nome lo fa soltanto quando capisce che con quel gruppo di persone intraprenderà una strada di amore. Metterà troppo tempo, saranno secoli di magisterio di Dio, finché arrivi l'altro legno, e su quel legno della croce, allora brucerà non in fuoco, ma in vita stessa il Figlio di Dio presente e ci darà la vita. Quella vita donata sul legno sarà esattamente il dire di Dio: io ti amo, io sono qui a dare la mia vita per te che dovevi essere qui. Per la tomba
A tutti coloro che erano estranei alla sofferenza della promessa, egli concesse i misteri celesti. A coloro che in questo mondo erano senza Dio, egli ha dato la grazia di essere templi della Trinità mediante la grazia della sua risurrezione. Questo non è mio, non potrebbe mai essere mio. Io l'ho preso in prestito da un vescovo brasiliano, Monsignor Vital Corbellini, che è vescovo di Marabá, al Pará, una zona al nord in Brasile, al nord-est in Brasile. Nel contesto del Giubileo del 2025 e della celebrazione della Pasqua, la riflessione sulla speranza si arricchisce di significato e profondità. Quindi al centro abbiamo una porta e dietro questa porta che cosa avremo di trovare? La speranza. Compriamo un camion e scriviamo questo, mettiamo lì. La speranza. Si arricchisce di significato e profondità. La bolla di Papa Francesco, che inaugura l'anno santo, ci invita a un incontro personale e vivo con il Signore Gesù, la porta della salvezza. Questo giubileo è un cammino di speranza, un pellegrinaggio verso il cuore stesso del Vangelo, che è la morte e risurrezione di Cristo. Qual è il cuore del Vangelo? La morte, la passione, morte e risurrezione di Cristo. La speranza cristiana ha il volto di Cristo risorto, radicata nell'amore cruciale e nella misericordia di Dio, rivelati nella Pasqua. La risurrezione di Gesù non è solo un evento storico, ma una realtà dinamica che trasforma le nostre vite e ci chiama a essere testimoni di una vita nuova, riconciliata con Dio. Sulla riconciliazione parliamo domani, va bene? In quest'ottica, il Giubileo diventa un tempo di rinnovamento spirituale, ma anche sociale, un'opportunità di conversione e riconciliazione. Fratelli, la virtù della speranza corrisponde al desiderio di felicità che Dio ha posto nel cuore di ogni uomo. Sto citando il Catechismo della Chiesa, 1818. I numeri non li imparo a memoria. Un poco quando devo contare le ostie lì, ma abitualmente non imparo a memoria i numeri. Assume le speranze che ispirano l'attività degli uomini, le purifica e li ordina verso il regno dei cieli, protegge dallo scoraggiamento, sostiene nella riduzione, espande il cuore nell'attesa della beatitudine eterna. L'incoraggiamento della speranza ci preserva dall'egoismo e conduce alla felicità della carità. Adesso sì, io rischio di citare me stesso, anche per i miei parrocchiani mi chiedono sempre di tradurre qualcosa che abbiamo pubblicato già e quindi traduco un libro sulla speranza del 2019. Questo sì, mi potete bruciare in piazza se viene qualcosa fuori. La speranza del cristiano, della Chiesa, è che tutte queste sofferenze siano sofferenze dentro la dinamica del regno. La sofferenza che genera vita, speranza e cambiamento. La Pasqua ha un solo aspetto, la risurrezione. Ma dobbiamo guardare a ciò che è avvenuto prima, alla passione che ha attraversato il Signore nostro. La conseguenza etica di tutto ciò è che la concessione moderna del divieto generale della sofferenza deve essere abolita. Sembra che oggi ci sia una legge generale, un divieto di soffrire. Se io soffro un poco, già Dio non mi ama,
già devo cercare, non so, una medicina che me la fa levare questo dolore, questa sofferenza. La società mette in risalto solo ciò che è bello e ignora la sofferenza, senza integrarla nella vita. Ciò avviene perché gli esseri umani hanno un rifiuto interiore della sofferenza. Il cristiano ha la responsabilità di trasformare la sofferenza in speranza. E entrando in questa bella cattedrale, partendo dall'istituzione dell'Eucaristia, vediamo che il bello, cioè l'incontro, anzi, per i siciliani questo dovrebbe essere ancora di più un segno di bellezza, perché avete questo dono particolare di incontrarsi attorno al tavolo, no? E di gioire lì. Infatti, partiamo dalla istituzione dell'Eucaristia nelle varie, lo vediamo lì con i suoi, con il pane e vino in mano. E poco a poco la bellezza di quell'incontro si va trasformando per mezzo di un incontro personale di Gesù Cristo con la sofferenza fino ad arrivare alla morte. La sofferenza per noi cristiani è una strada per conoscere il bello. Il bello. Anche se questo bello riposa 3 giorni in silenzio, e è di questo silenzio che parlavo. Nel silenzio dei 3 giorni è il silenzio della sofferenza per portarci a vedere con i nostri occhi la bellezza della fede nel Cristo risorto. Quella è la bellezza, quello che viene glorioso, vincente, che entra nella morte ma riesce a fregare la morte, perché la vita che è più grande della morte, quando entra nella morte, allora scoppia la morte di dentro. Sempre un vostro paesano, Don Divo Barsotti, italiano, diceva che il cristiano non muore la sua morte. La morte per noi cristiani è una cosa vivibile, non moribile. Non orribile, ma moribile, per chi non avesse ascoltato la mia M, che ogni tanto scompaia nelle mie parole. Bene, finisco la mia citazione. Questa è un poco di vanità, una settimana di purgatorio mi prendo. Durante il Giubileo del 2025 siamo chiamati a essere costruttori di pace e promotori di giustizia, rispondendo all'invito del Cristo risorto a vivere il Vangelo in pienezza. La Pasqua ci sfida a superare la morte e il peccato per abbracciare la promessa di vita eterna. È un invito a riflettere sulla nostra missione di portatori di speranza nel mondo, attraverso atti concreti di misericordia e amore. Prometto che mi avvio alla fine già. L'apertura della porta santa, simbolo del passaggio attraverso una vita rinnovata, il passaggio di Cristo in un legno di cui non è maledizione. Lui prende questo legno come un figlio di falegname e la trasforma in porta. E scendendo nella morte, quando ritorna, apri questa porta. E questa porta diventa anche porta per noi. Prima della morte di Gesù Cristo, la porta non c'era. Infatti, i nostri fratelli giudei nella loro fede dicevano che dormivano il sonno dell'attesa, anzi lo dormono ancora nella loro fede, perché per loro Gesù Cristo non è il Figlio di Dio, il Messia, ma per noi invece ci ha svegliato da quel sonno. Infatti fra qualche giorno leggeremo da un autore ignoto che Dio scende fino all'ultimo uomo, quello che era stato fregato nel primo albero, Adamo, lo tiene per braccio e dice: Amonini picciù, qui non è il tuo posto, non devi restare qui. E mentre vieni, e questa apoteosi va venendo dalla morte alla vita, chi vuole nella sua libertà in vita, ma chi in morte l'ha atteso, prende in braccia, vai salendo. Quando Gesù
vieni fuori dall'abisso della morte. E qui mi ricordo dai miei maestri, sempre qui a Caltanissetta mi sono stati maestri di teologia durante il periodo di laurea, no? Von Balthasar, che viene dall'abisso della morte, che si cadeva senza speranza, allora lui viene fuori. Però quando lo vediamo, non lo vediamo solo, vediamo già in una comunità di fede, la comunità dei risorti con Cristo. Oggi ancora sarai con me, e oggi ancora lui apre questa porta anche a te e a me. Nella celebrazione della Pasqua troviamo il vertice di questa esperienza giubilare. Cristo risorto conferma che la vita eterna è la nostra destinazione ultima. Qual è la tua destinazione ultima? Non è... asilo per noi italiani, per gli italiani è diverso dai brasiliani. Dove andiamo a finire? In cimitero, sì? No, non è la destinazione ultima il cimitero. È, sì, la vita eterna. Dobbiamo credere ancora alla vita eterna. 2025 non siamo così moderni per lasciarla perdere, va bene? Cristo risorto conferma che la vita eterna è la nostra destinazione ultima e ogni gesto di amore e carità anticipa questa verità. Come io vivo la vita eterna partecipando in questa Chiesa che pellegrina nel mondo per i gesti di amore, di carità e per ogni atto di preghiera. Vi guardo per vedere se non siete distratti nell'arte della Chiesa. Non ancora. Che questa Pasqua e il Giubileo del 2025 possano rinnovare i nostri cuori e rafforzare le nostre fedi, la nostra fede. Cristo è veramente risorto e in Lui troviamo la speranza che non delude. Se vi posso chiedere una cosa, non dovete manco obbedirmi, ma vi chiederò uguale, il microfono è con me, va bene? Chiudete un po' i vostri occhi, se potete mettete anche la mano nel cuore, se non volete trovate una tasca più vicina alla vostra mano, usate. O Dio misericordioso e amorevole, ti ringraziamo per il dono della vita e della risurrezione del tuo Figlio Gesù Cristo. In questo tempo di Giubileo e di Pasqua, rinnoviamo il nostro impegno a vivere secondo il tuo Vangelo, essendo testimoni di speranza e amore nel mondo. Maria Santissima, Madre della Speranza, accompagna i nostri passi in questo cammino di fede. Intercedi per noi, qui presenti, affinché possiamo aprire il nostro cuore alla tua guida materna e accogliere la misericordia divina che trasforma le nostre vite. Dona a tutti noi la forza di essere costruttori di pace e promotori di giustizia, come ci chiede il Cristo risorto. Fa che possiamo vivere nella pienezza della gioia pasquale, irradiando luce e speranza a chi ci circonda. Affidiamo a te, Madre nostra, le nostre intenzioni e il nostro desiderio di un mondo più giusto e fraterno. Conduci tutti i tuoi figli verso il tuo Figlio, nostro Signore, e fortificaci nella fede. Amen. E ci benedica il Dio Onnipotente Padre, Figlio e Spirito Santo. Domani parleremo di sensibilità e pentimento davanti alla croce di Cristo e io mi servirò della teologia nonché poesia di Don Divo Barsotti e lo faccio un poco per amore personale perché mio scopo come ricercatore, no? In teologia è sempre stato la teopoetica, cioè il rapporto tra la teologia e la letteratura. E dentro una poesia speciale che vi porterò domani vi lascio incuriositi, così
non vi dico qual è, vi dico sì il nome del libro. Se volete, faccio adesso il mio sponsor per questi esercizi, sono le Pauline. Quindi, se volete, si chiama Il sapore del pane. Sono 7 poemi. Poemi o poesie si dice? O tutti e due? Di Don Divo Barsotti. Il sapore del pane, stretto così, anche se il libro che più mi colpisce suo è sempre Il dramma è Dio. Va bene? Dite alle Pauline che che mi devono dare un percentuale. È giusto. Va bene, ci vediamo domani, signori. Grazie della vostra attenzione misericordiosa verso di me. Amen. Penso che abbia catturato bene la nostra attenzione e ci ha attivato per queste riflessioni ottime, bellissime che ci conducono al Signore. Grazie tanto questo anche da parte degli sacerdoti per quello fatto oggi, per quello che farà in questi altri 3 giorni. Amen. Grazie Padre. Questo ritiro lo sto predicando anche in lingua portoghese al Brasile. La Sor Zélia ne ha quasi 500.000 che la seguono su YouTube e abbiamo registrato in lingua, perché io l'ho scritto in portoghese, pensate che l'ho scritto in italiano? Devo tradurre dopo, è un doppio lavoro. Grazie, ciao ciao.